Musica Si fanno le smorphe ai bambini piccoli, voi che siete più grandi? Allora ragazzi, vieni! Allora! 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 Vieni in braccio qua! Eeeh... Bella! Isabel was the preacher's son When his daddy would visi ligam along When their gather round and start talked That's really, really take them Somebody once told me, The world is going to roll me I ain´t the sharpest tool In the shed She was looking kind of down With her finger And her thumb In the shape of an назв on her forehead La mia! La mia! La mia! Belena! Simona! Giulia! Elia! Vanessa! E' Celta! Sara! Elia! Elia! E ti mangio! Ciao! Essere di danza sempre, mangia sempre! I ragazzi! È la mia! Questo è un uomo! E quindi è scendere da qua? Le ragazze che fanno il trago alla fine, tipo Martina, Giorgia, non lo fanno all'inizio. Non lo fanno ancora alla fine. Poi sono tutti tra le chi fa le ombre. Voglio mangiare, possiamo fare il peggio. A presto, a presto. Non c'è un po' più grande. Non c'è un po' più grande. Non c'è un po' più grande. A presto, a presto. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti